puntata numero 7, siamo a Venezia, al Bacaro da me pare. Dove che siamo? In CAE. CAE di Fabria San Marco, mio. Puntata numero 7, dai aria, vai con la sigla. E ritorniamo dentro, puntata numero 7, come che dicevamo prima, i gondolieri. Stasera siamo in compagnia di Big Michael Doge e Tommy. Vai che andiamo. Parliamo di una categoria di lavoratori infatti in particolare, perché esiste solo che a Venezia. Non che se penso gondolieri in giro per il mondo. No. Che dunque mi sbaglio. Dove sei che a ne Las è? Vegas quei gondole plastica. È vero. I fake gondoliers. Anche a Cinecittà che ne è una, vi ricordate che ha pubblicità de Longhi? Chi era? Longhi. Esatto, chi era una gondola a Cinecittà. Come si fa? Ma vin qua no, a fare la pubblicità, che cavolo, te catti uno che te parla veramente in veneziano. Che poi da chi a volte ha scusa di chi ha pubblicità, gli altri non parliamo in veneziano, ma parliamo che cazzo ga il canale. Non ho mai sentito nessun veneziano dire così. Non devo trovare mai uno che parla così. A parte quello della pubblicità. Esatto, che sei veramente brutto tra l'altro da sentire. Ma dai che 10 euro uno che te catti per la strada e fa che fare una Offrire parte. una ombra, lo fa volentieri. Lo fa volentieri, esatto. I gondolieri è una delle categorie dei lavoratori appunto che, vabbè, a parte Hollywood, catemo solo che a Venezia. Quanti gondolieri sei che sei a Venezia? Circa? Che ne sarà? 4,40. 4,40, perfetto, giusto un numero. Sì, il numero di licenze del comune di Venezia. Perfetto, e quindi Devo parlare in italiano. No, te puoi parlare come che ti ha insegnato mamma. Va bene. A Gondo è un mezzo di trasporto, è un fiat particolare, perché non è una barca normale come tutte che altre. Sì. Quanto grande è una Gondo? Più o meno 11 metri. Raga, è scafo che è anche quello particolare. Asimmetrico. Il lato sinistro è più lungo del lato destro. Come mai che cada essere asimmetrica? Questo ti permette di vogarla con un remo su un lato solo. Quindi dite che è un vogatore? Uno solo? Volendo che sia anche spinta con doppia, quella dei gondolini da regata, volendo che una gondola tipo il vogarla in do, però è fatta per vogarla da solo con spinta da un remo da un lato solo. Da un lato solo, è agevole, è fatta così. Esattamente. Pesa sui 350, massimo 450 kg più o meno. È al fondo piatto. Come mai che al fondo piatto? Se non fosse piatta sarebbe invogabile, perché trae fatica che ti farisce a spingerla e sarebbe ingovernabile. E anche per il fatto dei fondali bassi della laguna, come tutte le barche tipiche veneziane della laguna veneta, è il fondise piatto, questo per permetterti di vogarla anche con 30-20 cm di acqua. Ah, così poco? Sì. Te puoi cattare dei canali che ha 30 cm. Così secca. Sì, giusto. Meno 60, bisogna che ti scurtiremo e ti avvoghi. Però che sia veramente canali che resta veramente 30 cm di acqua. Così a bassa marea non te sì, trovi. che sia magre di acqua, febbraio-marzo, che sia un mese e mezzo di magre di acqua, quando l'acqua va più bassa di come che va normalmente, e che c'è certi canali dove veramente che c'è 20-30 cm di acqua. E a volte qualche coega si va anche a incagliare. Sì. E a Gondo è davanti ha un ferro, diciamo così, no? Ferro di Gondo o in termine tecnico seria rostro. È il rostro, esatto. O dolfin. È un ferro che si a prua, giusto? Sì. È davanti. E ha una simbologia che il ferro. Ora. Sì. Il cappello del Doge, il canale grande e i sestieri. Si è o 7? Sì, perché quello da Drio, che appunta che da Drio sia giudeca. Sbaglio? Sì. No, giusto.
Sì. Che è giudecca in realtà se parte del dorso duro, però essendo una isola separata c'è un altro dente. In mezzo che si tre fiori ai sia denti, che si buran torceo, fine c'è una S canagrando. Sì, è fatto come il cane grande. Come diceva io che c'è il cappello del do. E a me una che c'è il ponte del Rialto. E aspetta, ignorantemente o comunque una cosa che viene raccontata di più è quella delle tre isole, ma in realtà i tre fiori potrebbero essere i tre ciodi della Passione di Cristo. Orca, questa mese... Letto Sai che non sapevo neanche questa qua? letto da libri di storia di gondolieri e cose varie. Ah, interessante, molto interessante. Mi sono letto una roba su internet e ho trovato che è fatta con diversi tipi di legni 8 tipi diversi. e è fatta con più di 200 tocchi di Esatto. partenza, diciamo, per costruire una gondola. Quindi è complessa anche la costruzione della gondola. Credo che vuoi un mastro per costruire una gondola. Maestro Dascia. Come si chiama? Maestro Dascia. Maestro Dascia. E sei uno che ha fatto scuola, che si andava o de fameggia o È un mestiere che praticamente si andava a morire. Quanti che ne abbiamo adesso? Ma adesso che c'è 5 squari, 4 5 squari, quindi 5 maestri Dascia, no? Cosa sia squero? E squero è dove che ti porti a gondola a fare tutti i lavori di manutenzione, da pittura, dal riparare un danno fatto lavorando, a costruzione di una gondola. Da zero? Da zero, sì. Più o meno 600 ore per fare che devo. 600 ore. Sì. Quindi diciamo che lei è un marangone, uno che fa un fagname da gondola. E ora, in realtà, a parte più che una scuola, credo che sia proprio una scuola sul posto. Nel senso, Ti impari là. ti impari lavorando che ha, perché comunque c'è anche segreti tramandati da generazione a generazione di squeraroi, che inizialmente c'era persone che veniva dall'Alpago, dal Cansiglio, c'era tutte persone che venivano dalla montagna perché sapeva lavorare. I legni probabilmente veniva dal Cansiglio. Ma se ti molto. va in Cansiglio, su certe piere, proprio date i lotti delle famiglie nobili veneziane che comprava il legno, o gli arsenaoti che comprava il legno direttamente. Sì. E che c'è proprio i segni scritta, incisione. Quindi 600 ore del lavoro ti costa anche un scheo, voglio dire, costruire una gondola non credo che sia economicissimo. No, No. dai 35 ai 60, 70. A seconda dell'allestimento, penso anche, Anche alla lavorazione. del pregio che Se dipende, aggiungi. cioè, se ti vuoi normale o se ti vuoi fare gli intai, cioè prova intai se tutti quei lavori che insomma L'intarsiatura. intarsiatura che sei proprio Che impreziosisce. l'intagliador che le fa. Sì. No, parliamo comunque tutto di artisti, perché comunque anche Sì. uno che intaglia una gondola, non sia un pinco pallino che... Ovviamente, anche perché quando che te sbagliava, credo, a intagliare, se resta così. Cosa invece che per un squerarola, ad esempio, è roba che addirittura credo che tipo cioè non so dopo come funziona realmente, che ti può dare in una gondola se è sbagliata la simmetria. Cioè che se delle volte che viene fuori delle gondole, gli altri in gergo tecnico chiamiamo all'airoverso. Essendo asimmetrica sta all'ai verso destra, ok? L'airoverso sarebbe questa all'ai da quest'altra parte. Esiste i gondolieri mancini anche. Mi sono mancini, però la gondola comunque è a forco resta sempre a destra. Te tocca tenerti là. Cosa che dite a forco è? Cosa sei a forco È è? forco sì, che il tocco degno dove che ti pusi e remo, pa bogare. Ok. Che se il Il morso, sostegno. che se il morso, che sia sanca, se proprio se pare un tocco degno, ma si studia nei minimi particolari per fare tutte le manovre possibili con la gondola. E sei l'unica parte che ti cavi, estraibile. L'unica parte Te mobile. puoi, perché Ti se ammetti e ti usura, accavi. credo anche, no? No, non si usura. Sì, beh, se degno come tutto si usura. Ovvio. Difatti Forse ogni è 2 da 3 ogni seria darghe l'olio. L'olio paglierino e vaseina sul morso. Esatto, per fare. Vaseina internazionale, va bene, sì. fa qualsiasi roba. Sì, sprissa tutto. Ma a gondola, una volta che si costruisce, fa a prova qui de squero, se è giusta, giusto, no? In realtà credo che la metta proprio in acqua il giorno che Il fa giorno è il varo. È il varo della gondola. E il gondoliere monta da poppa e la prova. E il varo sarebbe l'inaugurazione ovviamente in Inaugurazione acqua. è tipica roba che ti spacchi la bottiglia di Sì, vino, barca. esatto.
ok? E il gondoliere la prova. E la gondola è fatta sul peso del gondoliere. Ah. E quindi se questo prova la gondola e vede che non sta bene in acqua, è che deve guarda che non che siamo minga. E ti può dare in E il Gada rimette in sesto secondo... No, C'è che c'è un problema. c'è un problema. problemino. Cioè, sarebbe da fare un'altra. Tecnicamente, qui hanno se buona partita, bisogna fare un'altra. Succede? Succede, Sì. succede, voglia. Femo conto mio e io. Femo chi da farmi una gondola mia e una gondola Cioè, ti te pesi, quanto pesi tu? Mi peso 63 kg. Mike? Guarda, dillo. Peso di più del 63. Tra i 90 e i 95. Ok, quindi una gondola partita è fatta diversa rispetto a... E è più asimmetrica perché col peso suo io equilibra la simmetria della gondola. No? Giusto? E a mia sarebbe meno asimmetrica perché non peso un cazzo e quindi neanche non è faccio... Cioè non sbiancio niente una volta. Che che è un monto. assetto diverso, quindi... Sì. La fa meno o più asimmetrica. Ok. Prima dicevamo che se ti trovi in una secca comunque puoi navigare lo stesso perché è piatta, eccetera. Ma puoi andare dappertutto dopo una gondola, nel senso, te puoi andare come al centro del Canal Grande, come su un rio che ha poca acqua. Dappertutto. Voi altri dovevi rispettare dei percorsi quando che... Barca Remi va ovunque. Dopo, se ti sei in servizio qua gondola ti dà dei giri da fare in base al traghetto che ti sei. Quindi non ti puoi andare a ficcarti a mestre con la gondola, vuoi dire? Dipende, cioè se uno ti dice se ti sei a San Marco, Tommy lavora al Daniei. Se arriva uno che dice Gonna Piazzale Roma, ti va, ma non sei un giro ordinario. Consueto, sì. Quindi se ha un sovrapprezzo, che sia un giro particolare e se una spaccata del culo comunque. Sì. Te catti qualche matto che ogni tanto succede. Beh, succede. Più che altro penso che comunque il fatto del giro in gondola sia caratteristica quella di andare nei piccoli canali dove comunque sei più tranquillo, dove che c'è manco gente, dove che ti puoi fare che vede anche a quello che sia realtà, far che vedere la realtà che c'è Venezia, è vera Venezia, quella dove che magari ti va a Castello, ti passi anche a Piride Castello, ti passi Piride Canareggio e non solo ed esclusivamente il Ponte dei Sospiri o il Ponte del Rialto, che sono robe meravigliose, però... Adesso ti mi invita proprio a fare... No, ti invito in gondola. Vabbè, grazie. Beh, mica so già montare con Mike perché abbiamo fatto il video con Scardi. Esatto, il video di un'altra Venezia, che era chi che vuoi andarsi a vedere, che sei ancora su YouTube, te vedi il gondoliere se Big Pensa Mike. che se non sbaglio non avevo neanche la barba su quel video, quindi adesso è passato 12-13 anni. Passava un bel tocco, era il 2013, 14 anni ha. Quindi sei un bel tocco. Qualche chilo fa? No, ero ancora più grosso. Qualche litro. Qualche litro. Vado a litri, non vado a chili. Ah sì, qualche litro fa. E la prima rubrica che vi faccio si chiama Quiz Fassie per far che fare bella figura all'ospite. Per far che fare bella figura all'ospite, bellissima. Ovviamente. Allora, mettiamo che un turista vi domanda di portarla a vedere 3 robe che bisogna proprio vedere a Venezia. Però è gas ha visto Piazza San Marco, è gas ha visto Rialto, è gas ha visto il Ponte dei Sospiri. Dove ho portito? Altre 3 robe che voglio far che vedere. Mike. Beh, se sei una bella fia, a casa mia, assolutamente. No, dai, altre 3 robe, cosa vorremmo portarli a far vedere? Ti hai detto Rialto, Ponte dei Sospiri Le ha già viste. e Gada visti. E San Marco. E San Marco E da te che hai viste. fatto vedere? E a casa di Casanova Oh, e il palazzo dove c'era Napoleone, così veniva a Venezia. E sei tu, giusto? sì. E a terza? Una roba bella. No, vabbè. Guarda, te ne davo una. Dai, suggerisci. La Scala Contarini Bowl. Ah, bravissimo. Però purtroppo devo dire la verità, non si vede in gondola, quindi No, ho detto una cagata, bisogneria chi portarsi a Pia. Femo smontare. Femo smontare. Ciao, in gondola che robe fondamentali sono queste qua che ti ho detto prima. Dopodiché appunto queste a casa di Casanova è il teatro Malibran, dove era Marco Polo. Malibran. Sì. A casa di Marco Polo, è qua. Ok. È sotto il portico del Milione. Sotto portico del migliore. Sì, ma chissà, adesso non mi viene in mente, ma chissà quante altre che te puoi... Ma mi te dico, perché ne ho una in mente, ad esempio, secondo me, bellissima da vedere da Rio, se accesa di miracoli, vicino al Malibran, perché è attaccata, in Rio ti arrivi attaccata. Dopo, un'altra roba bella, cioè, che non ti ha messo per dirti, sì, Ponte del Rialto, ma il Canal Grande, un tocco del Canal Grande in gondola, all'imbrunire, col tramonto, ciao Fioi.
e altrettanto anche prima dell'entrata sotto il Ponte dei Sospiri, che ti gai a salute col tramonto da Drio e anche Tanta roba. Sì. Ciao, che io faccio, non dico tutti i giorni perché fortunatamente non lavoro tutti i giorni, però ogni volta che mi succede mi emoziona, non resto indifferente. Allora, mi ricordo adesso da 6 anni che non faccio più gondoliere. Sono dentro il baccaro da 6 anni. Però ho fatto ristorazione, da 6 anni che faccio ristorazione. Mico faccio il gondoliere, che c'era gli orari tipo il tramonto. Facevo più foto dei turisti che avevo in gondola. Cioè c'era una roba incredibile. E era partito il giro in gondola. Era bellissimo. Ma è impossibile, no? Cioè, o ti sei un insensibile o dai davanti a cotanta bellezza. Non ti puoi restare indifferente, dai. Voglio dire. Che abbiamo una fortuna non indifferente. Beh, diria di sì. Ciao. Cioè, è la solita frase, Venezia è unica. Sì, ma finché te dici così non ti dice niente. Però quando che te viene e te approvi veramente sotto pe, c'è cosa che bisogna che il turista venisse a viversi veramente come se vivevamo gli altri. Perché come tutte le città d'arte, città turistiche, cosa succede? Ti arrivi, ti ga sto turismo di massa che ti disturba addirittura è a vacanza. Quindi sarebbe da vedere nei mesi come ottobre-novembre che c'è meno gente e ti te godi di più a permanenza nella città. Sì, perché si smoltona fra uno che va a comitiva che con Brea che segue il capo comitiva, quello che si ferma in mezzo a tutti che non si capisce dove si di andare, tira fuori a Google Maps per andare via a piedi. Purtroppo secondo me che c'è anche un'ignoranza da parte di chi viene sul non informarsi anche un pochetto prima su come si vive sta città. Ma come tutte, cioè non è che sei solo con i via Venezia, sì. Credo che sia un po' ormai a 360. Te dici bene. Perché? Perché ormai che sia il movimento TikTok, il movimento Instagram, che certo porta turismo, però certe volte lo incarna in certi posti che sono solo quei, quindi tutti va a vedere gli stessi posti, vedi montagna, cosa che se Dio succede, il Saceda, i tre cime di Lavaredo, arriva qui pullman dei cinesi sopra. Cioè non si fa. Easy trend che crea il digitale da adesso. Ma ti dico più che altro perché concludo. Perché dopo in realtà se ti va fuori da quella che si piazza San Marco, il Ponte del Rialto, e basta fare 5-10 minuti a piedi e ti trovi delle realtà che sono completamente diverse, dove non c'è quasi nessuno e dove ti potresti goderti a città in maniera completamente diversa. Sì, dopo che c'è tanta disinformazione, tanta ignoranza, mi lavoravo in gondola, lavoravo in piazza, con io tra l'altro, e c'era gente che mi scusi, dove sono gli Uffizi? Cosa? Dove sei a Tor de Pisa? Il Ponte Vecchio. Cioè, Tor de Pisa. Gente che veniva qua a mappa, mi diceva in mappa e mi diceva come andare qua, gondola da qua a qua, guardavo, e aveva fatto e aveva tracciato tutti i fiumi fin Genova. E io pensavo che il nord Italia fosse Venezia, quindi vuol dire che neanche a casa non ti devi provare a informarti dove cazzo che ti sei andare. No, a che ora apre Venezia, a che ora chiude. Questa è bellissima. A che ora apre Venezia? Potrebbe essere il titolo di una canzone. A che ora apre Venezia? Podemos stare qua, ore podemos stare qua. Sì. Ore. Dove posso arrivare? Cioè, dove posso parcheggiare la macchina vicino a Piazza San Marco? Domandona questa. Al garage San Marco. Esatto. Ma davvero non è un minimo. Però non voglio ritornare su questo, sennò dopo. No, ma è in realtà bea e brutta che penso. Sì, è facile del turismo di massa, dai, perché alla fine così. Comunque è così. Anche a massa proprio. Anche a massa. Sì. Mi pare che insomma bea figura il quiz a bomba. Anche a pe gente che vede. Che sente in caso. Qua non mi vede nessuno. Allora, noi abbiamo detto una roba però, in tutti i lavori esiste il paron e il dipendente. Un gondoliere di solito se paron o dipendente? Perché può essere uno anche che altro oppure che se più paroni. Base entrambi. Che se entrambi è figura. Bussano. È arrivato un altro gondoliere. È arrivato un altro. Che è il Nick, Oh. Ciao fioi. Ciao fioi. E siamo in 3. Addirittura in canottiera è scaldo un alto. Questo qua si canottiera che d'inverno. Non come il fisico su uomini. Tutto bene, a posto. Dicevo,
Paroni e anche Sì, dipendenti. entrambe Che figure. sei anche il dipendente. Che sei... Ma in realtà non una sei cosa. un vero e proprio dipendente, No. sei un sostituto, è figura del sostituto. E sei come l'apprendista o un sostituto? No, ora l'apprendista è un'altra roba. L'apprendista in sto caso qua da gli altri seria il fiosso. Oh, ok. È figura del fiosso. Perché bisogna andare a scuola a fare una scuola per fare il gondoliere? Bisogna fare anche una scuola, sì. Ok, che sei un... E il che sei fiosso, garzone. giusto. il- Sì. Quello che si deve imparare praticamente. Esatto. È l'apprendista, Che effettivamente. io che avevo detto apprendista, Sì, mi ho beh, detto, il fiosso. niente, chiamiamo il fiosso. Che poi traslando il fiosso si diventa come il nevodo a noi altri. E bisogna fare una scuola, dicevimo. Sì. Bisogna frequentarla obbligatoriamente. Beh, per forza, se no non ti diventi gondoliere. Ok. E una volta bisogna superare un esame, presumo. Più di uno. Più di uno. Allora, adesso a questo momento qua che passeria è a parola a Nick che ha appena fatto l'esame. Bravo, Sta gondoliere da bravo, pochissimo. Perfetto. Allora, tieni il microfono vicino. Nick, Beh, vabbè, a Sì, fiori perché Nick veneziana, ti? super veneziano, puro sangue. Da dove sito ti di Da Venezia? Canareggio. Canareggio, ok. Appena entrati, l'ultimo scaglione di giugno, siamo entrati, freschi. Come diceva Tommy, fioi qua, devi fare una scuola, passare 3 esami, 2 in realtà. L'esame da prova, quindi ti gara avvogare da prua e il gondoliere e le persone a bordo ti chiede di fare delle manovre. Se ti passi questo esame, che se facile, diciamo, tra virgolette, un'avvogata di 4-5 minuti. Ok. Se E- facile se ti sei buono. Esatto, Esatto, se passi bravo. il buon avvocato. Se ti si E se ti passi questo dopo circa un 5-6 mesi, dipende dalle tempistiche del comune, fai quello da poppe, che è quello più impegnativo, diciamo. 5 persone a bordo che ti controllano anche come ti metti il mignoetto della man, perché ti guarda tutto, la posizione tutto, deve essere tutto curato La nei minimi Giulia. dettagli. È Anche Giulia. anche anche come sali a bordo della gondola. Perché diciamo la verità, cioè ti decidi rappresentare una città nel momento in cui decidi di portare una gondola. E non solo, però Una un tradizione. mistierante, una persona che lo fa, già come ti monti a bordo della gondola, dice sto quasi buono sta in barca o no? Già Ah. come ti te muovi in barca, li vede subito. No, anche per chi che ascolta, non è tutto scontato. No, Cioè, no, assolutamente. Niente Anzi, è scontato. e ti dico, questo qua è il secondo, è il più difficile, quello più impegnativo. Perché comunque ti dà le persone, ti dà da fare una tratta in vari canali che poi vengono decisi e, se posso permettermi di dirlo, negli anni si sta sempre più facile. Adesso non so da quanti anni che ti siti, Tommy, però Cioè, mi vado per disdotto. ecco, una volta gli faceva gli esami in delle parti di Venezia molto più impegnative. Quello che ho fatto me rispetto a loro molto più facile. Ah. Molto più facile. La tratta che devi coprire in gondola ci sta molto più facile. Dicevamo prima che sei oltre 400 diciamo, gondolieri. Licenze che ne sei 4,40. 4,40, ok. E come fa uno dopo entrare e ad aspettare che vada fuori uno diciamo, dall'albo? Diciamo, chiamiamo albo. È praticamente quasi un discorso del comune. Decide il comune quando Quando che si ora a sostituire. se manare nuove licenze. Ah, ok. No? Cioè, però è una roba che è del comune di Venezia. Bene. Dopo ovviamente si mette d'accordo con la categoria. E si arriva anche il gemeo di Nick che si dade, A che sei un posto. altro gondoliere. Siamo in- Saluta i- Allora, Ciao ragazzi. questo qua si è trasformato in una intervista a 2, intervista a 4. Mi messo io a godere come un riccio quando che attraversa la strada. Porta gondolieri era il Porta. top, te lo portare. E dite che meglio. Bene. Come dice, chi sei che porta le paste? E porto mi. E paste nel senso di pastine per mangiare a fine cena. Oh, e che poi, aspetta un attimo, che posso fare apro una parentesi. Eh. Che non mi viene in mente altri gemei gondolieri. Daniele è stato. Ah, bravo, però andando a ritroso Ma non me quindi ne ti nella, dai ricordo ma nella tanti storia altri. proprio. No, nella No, storia che ne no, sarà stato- non lo so. Attualmente Attualmente, però comunque, credo che non ne sia. Quindi- A parte Ori. Però non insomma è tantissimo. No, Uno qua a barba e uno sei. In realtà non parliamo Sui gotti insomma è manco. Vi dico sempre, in realtà non parliamo neanche amici. Anzi, se stanca sui coglioni. Oltretutto. Una volta che era sta diceria che a licenza passa da papà a figlio. Se è vero oppure no? attualmente si vede sta roba. Posso dire una roba, Sì. però? Guarda, ti ho un esempio davanti. È il bar. Se già adesso pare, a chi che si andà al bar? A Sofia. Ecco, Esatto. boh, basta. Quindi funziona uguale. Dopodiché mi e Tommy e anche Ori
non siamo fio dei gondolieri, quindi se abbiamo fatto il culo è un fia più doppio di st'altri, però che siamo dentro. Se più facile essere fiol di gondolieri se te che da fare tutta la trafia. Come tutti i lavori, diciamo, avvantaggiato. Sì, avvantaggiato. Sì. Ma Come tutto in Italia. come tutto in Italia. Aspetta, perché davanti mi qua ho 4 veneziani? Ma che sia anche a Foresti che lo fa oppure no? Cioè, mi sono messo terrone anche, quindi. Ah, non c'entra. Io se pelle Mi sono terrone. pelle terrone, mezzo di pestrina, mezzo terrone. Porca miseria. Che razza è Missiotto. Mi faccio vianeo del Le sue giudecca. Di notte fai testo e Non ora. faccio testo. Io rido veneziani puro sangue, Eh perché credo. sì, sì. Vabbè, però ma Foresti in senso che viene da fora a farlo? No, guarda. No, non credo. Non che ne avevamo. No, che si è tipo si sta, però. Alan, che si è mezzo brasiliano, È mezzo ma suo brasiliano. papà è Suo padre è veneziano, veneziano. insomma, mamma è brasiliana, quindi anche a lui, Lui è è mezzo messicano. messicano. Dice papà veneziano e magari Però mamme. ti prova a pensare, e a Rai 1 del Messico mette in onda un servizio e dice che avevamo un messicano che fa il gondoliere, capito? Sì. Cioè, Beh, e te diventi subito il numero 1 dei reel, capito? Che adesso va. Non c'ha più un cazzo, però è figo. però fa figo. Primo esame mio da pura che dicevo prima, che si sta un fio da Roma. Però uno studente che vive qua da tot anni, si appassiona a voga, fa dovogare a domenica in rimiera e che vuoi venire. E c'era mai io stava a casa. E adesso spero che mi ascolta anche perché Oh, poretto. Io cassegato è brutto. Apremando. Lei passa che il microfono un attimo, ma come se io montai in gondo, non so neanche, non mi ricordo, un tipo thriller di Michael Jackson. Così, sto scattoso. Come un granzio. Esatto. Che ho detto a Geremaio che tu sei un gomonsin come i puteti, sai? Io pensavo di montare in scooter. Sì. Avvio. No, ma perché comunque è aperto a tutti. Sì, ok. Però in realtà È inclusiva la cosa, però dopo. In realtà, ma non, però posso dire non che sia una scuola che uno si iscrive, ti impari la voga veneta, però per imparare a vogare una gondola da lavoro, ti dà da vogare una gondola da lavoro. Perché abbiamo altri tipi di barche tipiche, però non è la stessa roba. Certo. Mi vogavo come papà una gondola da regata e te manca i trastuini, te manca questo, è leggerissima, perché essendo da regata deve essere performante per la gara, no? Sì. E invece quella da lavoro c'è tutta un'altra roba, c'è pesante, ti deve avere la gente a bordo, ti hai i trastuini che c'è questa parte dove ti cammini. Quella da regata ti sei da poppe messo in una posizione E là te e resti. rimani in quella. Adesso magari che sarà qualche regattante che mi è mai dissi morti. Però bene o male questa è a gondola, invece ti sei sempre in continuo movimento. Sì, Certo, non certo. smentegando che ti hai gente a bordo, è responsabilità Esatto. della gente a Non che bordo. ho detto prima, c'ho il peso della gondola, che se oltre chi che rema, ma che se anche la che gente se che te che porti. gente. Quanti sei che puoi portare al massimo? Adesso 5. 5. 5. Quindi lo sai che dici, ma siamo in 15 e dividiamo il biglietto. No, sti cazzi. Ti dividi 3 gondole. Alla fine te che far Sì, così. quindi c'è ciao, 400 kg di gondola più il peso della gente. Dipende, Esatto. dipende. Se te te cade monta un manzo. se te monta 5 cinghiai. Difatti, mi do una che faria, non faria più a persona, ma faria a peso. Seria ottimo. Ma scusi, Ma ma sì, è è giusto. fine quando che uno da 220 kg monta in aereo paga 2 biglietti. Che c'è delle volte che coi cui chi ganni che sta neanche sul pareggio. O se do da 230 kg monta in do. A parte che già farlo montare uno da 230 kg se ne balta e barca. Però se Brugnaro ne ascolta, mettiamo i Bayanse. mi metteria bravo. Se Brugnano bravi, se Bayanse, Brugnano le scuola ogni ponte. torna in campagna, so dire lì. Ma abbiamo detto autonomi, Ci autonomi, ma esiste anche cooperative dei gondolieri oppure se solo di tutti i cani sciolti per mangiare uno che altro, non No, è vero? no. Siamo tutti sotto cooperativa. Tutti. Varie cooperative. Cooperativa vuol dire che se collabora in realtà cooperativa per modo di dire oppure se veramente cooperative A tutti gli effetti sì, di sì, cooperativa. effetti cooperativa. Ok, La perfetto. divisione viene fatta in base ai traghetti. Cioè, a Venezia che c'è 9, quanti? 10 traghetti. Ok? E ogni traghetto ha una zona di pertinenza che si chiama Mariegoa. Mariegoa. Sarebbe zona di pertinenza di lavoro di quel traghetto. Ti sai Mariego una volta come che si giocava a carte? Davvero? Ti perdevi E te- a carte e ti tecciavavi a Mariego. Ti perdevi a E zona. cosa ti fa se te la perdi?
Non ti te può lavori più andare più? a qualcuno, dove va un altro? Te che a giocare un'altra Sì. a casa, faccia parte. Ti fa il pirata, praticamente tu vai con la gondola là, ma non ti leghi, non la ormeggi, rimani, come si dice, a torgio con A remo, torgio. e ti può dire, poi la gondola posso caricare dove voglio, però non posso legarmi alla riva, perché non è mariegola mia. Ok, ma Quindi, se legare si può? Sì, sì, se puoi. Si può fare. Sì, sì. Dopo ovviamente... Se chi si te ciappa e te batte come un baccaia, Una volta ti fa Che sei il rischio. Mi si ammassava proprio. si dava proprio botte? Eh sì. Si badici. Che c'era anche fame rispetto Sì. adesso, c'era altre realtà. Beh, sì. Cioè, una volta i gondolieri non faceva solo i gondolieri, per dirte. D'inverno Negli andava a anni fare i lavori. 60, 70, fin penso agli anni... Era un periodo più breve dell'anno. Si faceva stagione e dopo stagione. d'inverno andava a fare i mureri, i idraulici, i pescatori. Perché se freddo comunque non Spassa era il turismo Ma che non era che c'era adesso. neanche i turisti. Tanti andava a cioè. fare spassacamin, il murer. Difatti non c'era una figura come quella che ti vedi adesso, più curata, magari agli inizi del Novecento, comunque c'era dei trasportatori, a parte quei che c'erano i gondolieri di Casada, che comunque Ecco, sta roba portavano qua i mi nomi. interessa sapere. E il gondoliere di Casata esiste ancora? Spieghiamo cosa che è e anche se che ne è. Allora c'era figura nel passato che portava famiglie nobili veneziane in giro. Era quello di famiglia proprio. Era un chauffeur con una Chauffeur. limousine al quale c'era quelle gondole e li portava in giro in gondola. Gli era prestigioso averne uno perché vuol dire te capisca. Ovviamente gli era un nobile o un ricco mercante, qualcosa che comunque poteva permetterselo. Credo che l'ultima ad aver avuto il gondoliere di Casada sia stata Peggy Guggenheim. Peggy Guggenheim, sì, sì. Ah. Confermo. Una curiosità mia, ho visto, mi so guardando un attimo su internet, foto di gondole del passato. Ho visto alcune che aveva a copertura Felce, si chiama Felce. felze, che funzionalità sì che aveva. La funzionalità era che gli teneva la gente al coperto. Quando che piove, Piove, ma in realtà era proprio una cosa che atteniva anche d'estate quella roba. Anche per privacy. E per privacy Per anche, privacy. sì. Uno che non vuole chissà cosa che faceva dentro al Davvero. Felce. Vabbè, c'era il so Felse. you porn. You Felse. You fake? No. Fake gon- No, voglio vedere gli adesivi. Ah, è femo, fioi. Fake gondola, però te che mette che uno te lo vivo dentro. Se sei fake, il resto. Non è che te Lo troviamo. giocati. Oh, ragazzi, siamo arrivati che vi faccio un'altra rubrica adesso, subito. Via. È la rubrica che si chiama Sparagnare. Che sai cosa vuol dire sparagnare? Allora, Peccato Venezia, che non sono mai stati Roba che non mi compete. Esatto. Sai cosa che sei? Stigmati, Herman. Sì, sì, Quel sì. che con sue mammi, i busi. ma fuori tutto paghi i busi, te perdi sky, non sai dove chi va. Allora, Sparagnare, Venezia, per antonomasia, tutti pensano a Venezia sia costosa. Venezia spendi, Venezia non te sai quanto che te spagare, eccetera, così. Però ammettiamo che ti sei netto, ma proprio netto. Parlo dei gondolieri, e che il giorno è anno te che c'è un scheo, ok? E te che domandi al collega di portarti a mangiare fuori. Dizime dove che ti porti, per spendere poco. So che è pubblicità, però a me mi piace. No, c'è che c'è dei posti dove che ti fa il menù tipo operaio e che ne fa il prezzo agli altri, ma come altri operai Perché alla fine che lavora. i lavoratori, Cioè, voglio dire, esatto. che sono un occhio di riguardo. Ovviamente se ti va tutti i giorni, Sei ha un diverso. occhio di riguardo in più, no? Cioè, Sì. Comunque quando che si è maieri, cioè gondolieri dentro su un locale, di solito fa tiraggio, cioè fa entrare gente. Come i camionisti per certi ristoranti. Giusto? I vedono le gondole con magari che con i turisti dicono andiamo a perché se mangia ori. Vuol dire che si mangia bene bene. e la qualità prezzo si giusta. Si vede un gruppo Quindi di c'è proprio gondolieri, così. va dentro. quindi tendenzialmente quando che ti va dentro un ristorante a mangiare, tende sempre a metterti in vetrina, che te se veda. In divisa, senza cappello, ovviamente mangiando. Sì, Se no, dai. voglio Manco anche mangiando, so che avevo. No, così certi che va anche in letto col cappello. Ti dico a me. E qua non disiamo chi, perché sennò io so che io capisco in testa tutti, Abbiamo però sempre cappello. Dopo mi dà giornale di volta che vuol dire che ti lascia a casa praticamente. cosa sei a giornata volta? Chi sei che ti Vuol dire accombina? Levo di volta vuol dire che ti viene Bannato? esatto per 8 giorni. Può essere per baruffe tra colleghi, trattare male qualche produttore operato, i clienti in generale.
però ti può essere a casa anche mesi. Ho sentito la parola tour operator, vuol dire che voi altri lavorate anche con i booking? Dagli altri il nostro traghetto sì, abbiamo proprio questi varie tour operator che porta gente. Che prenota il Sì, giro, prenota online, tramite orario, ori. i riva, che Esatto, sei il gruppo, ti fa il porta giro. gruppo, esatto. Ok, Ma voglio 4 gondole, che Esatto, sei 8 bravissimo. persone. Sì, esatto, proprio così. Ti fa il calcolo, si tot gondo E te vuoi un tot di tempo? Esatto. Ok, sì, vai. No, Un- però è fino a un non te l'avremmo detto, esatto. un i nome, un nomi. posto dove che si sparagna. Cioè, uno c'è il Peocco. Che Il Peocco, diciamo, che però però è è il il nome. Rivetta. Trattoria alla Rivetta. Che è sempre P. O la Rivetta. Alla Rivetta. Alla Un Rivetta. altro se L'antico Caice, c'è bravo. qua vicino al Ponte del Rialto, dai Fioi. Sì, no, dopo cosa che sei qua vicino? Marco, tre, dai, via. anche, mi vado anche al giardinetto. Al giardinetto, sì. Da Severino, che è un locale storico veneziano. Mi faceva anche al vin. Senza essere troppo rassisti, non che sei Bangladesh che vi serve. Allora, mi vado a mangiare su un posto qua vicino. E il cogo, insomma, quello del Somewhere over the rainbow. Credimi. Un samoano, fa un da samoano. già che gli domanda se si Samoa. E fa da mangiare veneziano. Meglio di tanti veneziani. No, dal Wilner, da Luca. Vai Nick. Beh, Apre- abbiamo allora- la seconda parte della rubrica. Comunque già era Samoa, posti ed è da evitare. Saonara. Però qua te tu hai tua responsabilità, dopo Sì. gli dice Nick che ha detto che quando dovevi e dopo gli viene in battere. Avevo uno a testa ora. Primo posto da evitare, soprattutto per i dolci al Giubagio. No, fai i dolci. Ho sentito sei un pezzo di merda. Un tocco di merda. No, vabbè, comunque In realtà no, il Giubagio è un posto ottimo, incredibile, dove la signorina qui presente fai i dolci. ogni tanto, guarda la voglia. Parqueo. E no, a parte gli scherzi, posti da evitare, io a tutti quanti i miei clienti a bordo che dico questa roba qua. Ovunque che vede foto in vetrina di piatti di pasta, spaghetti, pizza, fritture, tutti questi posti qua, tutti Dove che sei il battidor? Sì. non mettete piede, perché te mette a foto bella, ma in realtà vende roba di plastica precotta, Ah. usa i microonde. Sì. Quindi- Che il congelatore è pieno. Quindi questo mica dico a tutti quanti quelli che vendono amiche, dico evitare questi posti. Numero uno regola, ma non solo a Venezia. Dappertutto. Credo Nel sia in tutto il mondo. Nel mondo diria. Ok, però che sia un perde nomi che secondo me... Ma era, a sto punto non stiamo sbilanciarsi in massa perché Io sennò- potrei dire nomi in codice a Zaira, no, ragazzi, Non mi codice. nomi in codice a Zaira. Però ti sa cosa, si spende poco, quindi... Era, che ora sai che tagga una giornata mediamente del gondoliere? Qua te voglio. Qua te Dopo voglio. dice, i gondolieri ciappaschei, sì, ma vieni a farti una giornata con gli altri, colori, perché io fortunatamente non lo faccio più. Però ti tacchi ai 9, che se giornali, che se traghetti, dove che ti tacchi alle 9 di mattina ti finisce un botto di notte, eh. Cioè, parliamo se ciaro, capisci? Prova, quanti che ti vuoi zappare? Pochi. Se siete se ore, sa. Come Siete- i reni, perché non ti riesci neanche ad andare a pissare, magari. Beh, è a schina che ne risente sto lavoro qua. Che ne anche. Anche? Anche? Che c'è gente che c'è bionica, che c'è gondolieri bionici, e anche rifatte 2 o 3 volte. Titanium. Proprio... Ci siamo Le protrusioni, L5, S1, tutte quelle robe là è l'ordine del giorno, perché il dondolio della gondola sempre in piedi, già lavora alla Veneta, ti porta a scaricare schiena, ginocchia da frantumate, spalle lo stesso. Per cui che dopo una certa età te che fare il ciò. trio, È un lavoro, comunque si considera un lavoro Guarda, poi usurante. se ti guardi da Adriano Gondolier, davvero, ti ne accorgi che siamo all'AI, anche agli altri. Come Sì, a è Gonda. vero. Perché stiamo sempre storti. Ti vedi passare uno in CAE e ti dici, qui fai il gondoliere. Pare imbriaco invece sì, perché No, fai il ma è gondoliere. vero, è vero. Cioè, perché si mi scherza, rendo ma conto davvero. che a me che stavo sempre pusà, diciamo, È vero. inclinare verso destra. Perché è una roba del lavoro. Sì, è a deformazione professionale, come si suol dire. Bravissima, è qua. Ok. Adesso se tacca presto e se finisce tardi, ok. Che sei di tempi morti però. Che sei di momenti in cui vedi chi si fermi là, i ciacque, eccetera. Sti tempi morti. Come se che ti affronti quando chi diventa veramente lunghi. D'inverno magari. Nemo Te beve. seri in bar. Come i pirati. Guarda, tipo- te passo i maestri. Pensa che per non sbagliare, Roberto un baccaro. E dici al manco. Possiamo qui Sono a scrivere a casa. mi dai guast'altri. No, però a parte i scherzi, c'è ne altri, andiamo a bere, quando che si- anche a giornate di piova, forte vento. Beh, là non si Quindi lavora. blocchiamo,
ma chi che beve è perché sa che dopo non torna a lavorare, perché Sì. ormai è giornata aziendale, quindi C'è roba più brutta che può capitarti se la giornata è piova che dopo sbaglia. Se fa solo ti si rovina. sei morto. Perché ti viene fuori al bar, magari ti metti in cancario e ti tocca tornare a E te che lavorare. acqua ad esempio. Sì. E ti dici, wow, Certi si andava in acqua, quindi va a casa, va. davvero. Storico Di da YouTube, ridere. sì, Però sì. quello c'era che più di qualche dei video imbriaghino che sia gente a bordo. No, No, Difatti, comunque, se uno adesso, a parte il fatto folcloristico, dopo comunque se ti torni a lavoro imbriaco, che sei un bancale, che sei quello che gestisce la giornata, diciamo, che se te vede visibilmente imbriaco ti manda a casa. E ti Ti sentare. dice vai a casa, fate una doccia, dormi e vai a letto. Ah, sì, è qui che sì, combina esatto. il ban. Poi C'è un famoso video su YouTube che si Graspageddon praticamente che ha fatto gavettoni di graspe, barricate e proprio shot e questo dopo? personaggio che ha vinto proprio che ha spaccato i record mondiali. Cioè, soprano... Se ne ti giriamo per sopranomi, noi in gondo. Aspetta, sì. Si chiama Graspaghetto. Sì, ma che se, appunto, che se tutti quanti che hanno sopranome. Non tutti. Non tutti. Però certi lo eredita dal nonno, dal papà, di Ma- generazione in generazione. Ma poi anche coniarne uno è nuovo se combina qualcosa. ovvio, Sì, esatto, e comunque i soprannomi sono azzeccatissimi, ovviamente quasi sempre goliardici, quindi proprio Sì. tolta per il culo. E vi conoscevo solo fra deviati, tra l'altro. Diventa un nome. Mi conosco solo il soprannome del tipo, non conosco sì. il nome. Beh, Era un po', uno degli un po' come i ultimi- rapper, tra l'altro. Uno degli ultimi più bei è il Nespo. Nespo, Il Nespo. sto qua praticamente che ha fatto. Fasimene da 3-4 che è manco. entrato come fratello sto È anno. Nespo, Prima giornata che ha fatto, primo lavoro, che ha fatto 3 vocali, era già a fondi e che ha detto ti sei già fatto come Nespo, quindi Nespo. In più che altezza piccola che parla No, ma Nespo. non ti giocavi mica più. Basta. Non ti giocavi più. Era il Nespo. Dopo che c'è gente comunque che come soprannome che tipo è il merda. Sì. Questo vuol dire che ha fatto Pensa qualcosa. che buon Vuol dire parone che che sei esisto brutto, qua. eh. Buon parone che esisto qua. È il merda. Cioè. Storici, era uno che mi ricordo me perché avevamo lavorato insieme tanti anni, si Magna e Dormi. Sì, magna e dormi. Magna e Dormi, esatto. Non che C'era sei più. l'anima sua che si è appena mancata poco. E il suo spalla di vita era Croccoetto. C'era uno che era Croccoetto. per te a fiaschetta di acciaio. Sa come... E ora te conto queste perché fa Conti da l'aneddoto, ridere. conti l'aneddoto. E ora è mattina e ora faceva il question con china, graspe le volte. Classico. E dopo dei 9 andava a Spris. Verso le 8 e mezza però che si riproponeva e chine. E quindi che si formava un fiato di acidità e muoveva steruttare. Però non c'era le chine, c'era che il croissant surgea del ciac. Ne viene su tutte le mattine. Pensa che mi e Tommy che mi iniziavo Garco, Magna e dormi e Gino Crocco. Pensa che un Sì, giorno l'avevamo conosciuto Sì, che abbiamo giorno, conosciuto. quasi, Mia e io siamo andati gondolieri assieme 18 anni fa. Pensa. Di più. Ciao amici, sì, 18. Esatto. Ragazzi, era 21 anni fa più o meno. Pensa che no, e rido comunque gente che beveva forte. Un giorno mi e Tommy che molta panna baia. Che io si casca in acqua, con sigaro in bocca, un toscano in bocca, si casca in acqua. E io rido ne ho detto, figlio che non potevo mica Dai, bere me la così. manda a casa. Ne manda via. Una manda via, una manda a casa. So casca in acqua, mica. No, beh. Sì, io sempre, Se parla- sempre non facendo lavori o... No. Tutti sti video che girava tempo fa, adesso ne vedo un di manco, dove che se tolpa il culo i turisti facendo che cantare che canzoncine con a paroeassa, che robe così. sì, che c'è. E se sta un periodo A proposito di Semmei, che già di Semmei, meo. Bravo, Ehi, ecco, Meo, bravo, Meo, bravo. esatto. È Meo, siamo con ieri. È la canzone della Meo. ma chi Ma me lo chi sa? me lo sa? Esatto. Quei giapponesi. Però c'è sta un fuoco di paglia, cioè sì, che ma che dura poco. Esatto. Sì. Chi che se fora non si rende conto della goliardia, ma soprattutto non si rende conto che è una roba che è estemporanea. No, se tutti i giorni che tocca il culo tutti Ma chi figurite. puta. Cioè, ma che razza Anzi. di pensiero te che ho fatto? Cioè, se io lavorare, magari che se girava così perché voleva fare simpatico e
basta. Vabbè, ma poi come in tutti i lavori e come in Esatto. tutto il mondo, che se quello che fa magari anche è bueada, ma non sai che la fa tutti. Ma ragazzi, ma cioè. quanti scherzi c'è che si fa nei capanoni in campagna? Sa dove qua gli che c'è la altri- differenza Cioè, che una volta non che c'era il telefono e ti Bravo. passavi i video, adesso per ogni roba che ti che fa ti ha da girarti e guardare che non che sia uno che ti un fa un goldon che video. ti tira su. Cioè. Vabbè, i tempi moderni. Dice magari su tradini altri, non si che tomo per il culo il turista. No. Che avevamo i tormentoni, no? Cioè, quindi frasi, parole e tragono un po' per la monotonia, per smorzarla. Quindi uno crea il tormentone e da a tutti diventa tipo. Se togliamo per il culo Tipo, tanto ciao, tra Fiori! degli altri, po'. Che sparo mica Tommy, non mi so parlare un mese per scherzi che si facevamo. Te lo giuro. Se ti vuoi Ma posso contartene uno. No, però, uno, dai, no, uno, no, che no, sta. no, però che sparo che ti dico, Eh. robe, Non si conta. sì, lavori pesanti, quindi se non ti smorsi con queste robe qua, Non te passa. no, mica ho la visto via di gente testa. con un sacchetto bianco scrivere tramesin col ton e mettere dentro una pantegana morta dai che ciapa adesso non ho più fatto, giuro, robe così. Una volta robe se così. facevamo anche i questo gavettoni sentiero. dai ponti. Gavettoni dai ponti, merda. Una volta cioè, se merda, facevi i gavettoni, ma era dei stati, avevi caldo da morire. Sì. La gente che si rigonfiava d'acqua, dai, non Sì, è l'importante che è che non facessimo come gli altri che abbiamo fatto i gavettoni qua a trina, qua a merda. No, no. Cioè, Che quei sparo. lasi pesanti. Neanche capito? con l'acqua a salsa facevamo No. con l'acqua dolce. Vabbè, dai. Qualche Robe che se pissata può. ogni tanto. Roba che se puoi. Ah, che abbiamo parlato dei turisti. Adesso, vi altri BHV con fiacco in lingue straniere. Yes, I speak a very good English, so well. Do you speak English con Lino? Mr. Lino. Ho fatto una creatura. Praticamente, che c'è un video di un nostro collega che ho trovato online, ok? Non ho rubato da nessuno. Spiegava varie cose in inglese, solo che faceva già inascoltabile. Ho fatto praticamente Mr. Brown, ti ricordi? Sì, Mr. Lesson Brown. number one. E ora ho fatto un montaggio dove Comaco sotto London Bridge is falling down. E dico tipo lesson number one. Can you go possible? E Yusi che dice can you go possible in another mouth? Se vede il video e con tutto montato fa da ridere. Diventa un video cult nella categoria. Però non mi saluta più. No, te spiego. Allora, qua passa una nuova rubrica che si chiama Quante parole conoscito. Mino, essendo veneziano, de Venezia, ma di terraferma, forse anche mi si ha un fiae robe, però vediamo se conosci. Non Che siamo simpatici. Non abbiamo il notaio, quindi chi se ne frega. Cioè. La prima parola è immatonio, traduzione in italiano. Matonito che dice degno, che dice durro, madurro. Ma questo è la spiegazione in Veneto. Sta spiegazione in italiano. È la parola è un aggettivo a fine per definire una persona. Ragazzo. Rintronato. Rintronato, Sì. però vabbè, rincoglionito esiste in italiano. Anche Sì, se... sì. Uno che sia un fiattì stupido, rallentato. Sì. E la seconda parola è buttiro. Burro. Questa cosa è secca, cioè non occorre neanche a consultarsi. È il primo che ha il microfono può rispondere. Castron. Cosa sia un castron? Goffo. Goffo. Mi Un piace dizionario. Goffo. È un dizionario vivente. No, ma vai, io ti E va lì diretto. la studia. Stiamo un Spissa. figurone, fermo. Perché Prurito. è accadita a tutti comunque. Siamo un po' in italiano. Prurito, sei perfetto. Sei come Prurito. Forfora. Pellegrini. Forfora e prurito, no? Che bello. Che non si sente che siamo veneziani. No. Forfora e prurito. Tra l'altro Mike che aveva un disco che si chiamava R. R. Esatto, no? Cioè R è tipica, voglio dire. Crocani. I sassi, crocani. Sì, che sta? Uno che ha i sassi accidentato. Tipo i San Pietrini. Esatto. ok. Sì, anche i San Pietrini, ma se io camminare sui crocani, se io camminare su un terreno accidentato, pieno di sassi, sanca. E a Sanca in gondola è una roba. Però questa è a sanca. Cosa sia? A man... Davvero? È a sinistra. Ah, A sì? man sanca. Ma sai che non sapevo? Ma dai, Sono davvero. dagnati a Sanca se una parte della forca. Ok, vuol dire anche a sinistro comunque. Sinistra. Sinistro, no, Ah. sinistra. Dove fai pancia, ti dici vai in sanca, ti dà e abbarca te va repentinamente a sinistra. Vedo, senza voello. Forse era che ignorantemente può magari essere non quello. sapevimo, ma può l'aver... Sanca a sinistra. Sì. Visto che ti va verso sinistra, può Sì, l'aver... ecco. L'origine può essere quella. Può Vabbè. essere.
Maregoe. Era un animale. Ben morti, non te lo so. Questo è roba da campagna, però. Dovevo sì, dirlo. Da Venezia, inoltre c'è una di Berettoa, Maregua, può essere Usertoa veneziana, Lucertola. Non sei a Lucerto, però è un animale comunque. Che animale sei? Il topolino. Ah, Maregoe. È il sorse, sì. È il sorsetto, piccolo, è una maregoe. Maregua. Boh. Vabbè. Campagna. Anche perché noi avevamo Splinter, avevamo Pantegane. Avevamo gatti gli altri. Nutrie che non è qua a Venezia. Sì, qualche volta ti vedi in Barena, qua no, centro città no, però ci No. arrivai qualche volta. Ma in laguna ti che ne trovi? Qualche sì. coega nutria. Sì. In Barena c'è pieno, in Barena. Mi condavo con dei personaggi de Buran che davo compagnia, andava la caccia all'anatra qua d'inverno. Che se mi proprio vedevo su un argine di 20 metri 30 busi, Sì, sì. c'era pieno. E dopo vasò. Cacciatori, che comunque c'era gente che amava la balena, avevano un periodo che ogni capo che veniva, ogni nuta chi coppavi che dava 5 euro, Sì. perché c'era invasivano che Sì, niente sì, qua. no, distrugge tutto. No, 5 euro c'era già al 2000 passato. E dopo che bloccato perché costava più di inceneritore e parece a proliferare che ha fatto merda. Sì, Si sì. fa merda per tutti gli argini. Merda. Fa più merda di cazzatori però dei nutri, secondo me. Sì, Merda. in certi casi sì. Altra parola. Pappusse. Ciabatte. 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 Però che c'è Pantofole, anche i pantofole. varie versioni di pappussa. Sei grave che non vi sia in mente che altra pappussa. Infatti mi prima. lo aspettavo Gli le altri- ciabatte, mi pensavo un'altra roba. Qua siamo sommelier dei pappusa. Proprio sono foot locker dei pappus. Vai fratello, fate birretta, vai. Allora, ultime due parole. Pupoea. Pupoea è una parte del corpo. E polpaccio. Il polpaccio. È a pupoea. Però penso che sia verso Spinea. Da Non Spinea so in poi. Da Spinea in poi, Vai, Mirano. senti, oh. Zona da Sì, sindaci. sì. Olmo de Marteago, Olmo, esatto. sì. Bojon anche. Bojon. Bojon. Ultima parola che è facilissima. Sfoggio. È a Sogliola. Benissimo. Qua, per chi che non sa veneziano, è complicatissimo. Ah, sì? Sì, perché nessuno ha chiama sfoggio. Se come a Peppo è per gli altri. Esatto, è a pupo. È a Pupo, Esatto, ti non vedo. esiste. Questa è una roba che non vi ricordo mandare. Esiste ancora l'idea del gondoliere un po' Latin lover che quando che si ripropone un attimo diciamo che Beh, insomma, posso interrompere che sta roba sia audio e basta, ma se che Sì. già i video ti vedevi quanto bei che siamo. Scusami un attimo. non era neanche da domandare. Ciao. Però siccome Nive vede che voi testimonianze audio che uno che dica sì, gli altri gondolieri appena che ne capita Cioè, oppure dipende no. detto situazione Situation. sentimentale. Però voglio dire, fine se ti che pensi su un lavoro, tra i lavori dove arriva FIA che comunque ha l'idea del gondoliere, soprattutto americano, gondoliere, di qua e di là, quindi Nive chiama gondolier. gondoliere. E dopo comunque dai, che voglio dire, cioè siamo una bella gioventù e Che abbiamo fatto bei mani. vestiti Abbiamo bei fatto da bei- vedere. Bei mani. Che siete i comunque. piccoli Mike in giro? No, dai. Ma che ancora suonava il campanello nessuno. Prega Dio. Piccoli noi, 18, 19 anni. Piccolino. Già Piccoli. maggiorenni. Questi voi skate, altro che papà, altro che. Ma quando chi vi domanda di cantare, cantè, Ma dipende da chi che me lo domanda. ma che sei ancora chi che domanda di Sì. cantare? Tutti Sì. i giorni, ogni singolo giorno, ogni maledetto giorno. Porca puttana, ma quando che vedo quei che mette, perché dopo i video noi che sei in giro, ma che sei qui che canta o sole mio, mi me Ma caschi i coglioni. infatti, ora non sei che Eh. ti chiede cantami qualcosa, parte in 60 e fa oh sole mio. O già Chiara su un continuare cornetto. la canzone a Napoli, che siamo a Venezia. Come se a Napoli che nasce da un napoletano e dire ti me canti Popeoi. Eh. Uguale. Non te puoi. Sai che o sole Però- mio. No, sì. sei famoso, però. vabbè. cioè, In realtà, una minima verità che sì. Una piccola verità che sì, una volta i gondolieri, ovviamente, se tutti che piacevano, non parlava lingue. No. Cioè, neanche Tonono, Menono. Nessuni. Menono parlava qualche lingua, ma perché aveva studiato. E difatti mi diceva che c'era un posto di ignoranza. Ma nessuno parlava lingue. Quindi l'unica maniera per dargli un minimo di servizio a gente era quella di magari cantare una canzone.
adesso non sarebbe neanche più possibile. Perché prova a pensare 10 gondolieri su un Rio che canta ognuno una canzone diversa. Che c'è gente comunque che abita ancora a Venezia, ne può avere un concerto. Ma che ne? Ma che sì, e 12 ore di concerto tutti i giorni. E poi dopo che c'è anche il fatto che chi sa cantare e chi meno so buon cantare. Adesso lo riconosco anche in questo ambiente che so appena entrare praticamente. Ho fatto tantissimi altri lavori prima di questo. Al manco per mico, quando in viaggio mi informo di dove che vado. Venezia non serve neanche a tanto informarsi, perché ti faccio un esempio, mi ho girato, sono stato 6 anni a Londra, sono stato 2 anni a Singapore, ho girato tutta quanta a Thailandia da nord a sud. Quando andavo a vedermi le rovine nella giungla thailandese, andavo a guardarmi perché che c'era, cosa che c'era. E l'altro giorno mi si è capitato un americano del Missouri, quindi centro Stati Uniti, mi ha detto la mia idea della gondola, pensavo che avessi un binario sotto, che la gondola fosse staccata sul binario, ok, sotto acqua, e col pedale ti navi avanti, perché a Las Vegas sì che sì, al Venetian, Sì, no, ne parlavamo questo. prima. Ma quello che dico mi dice, ok, come ti puoi informarti, ora che sei grave sta roba, Sì, nel è 2025, capisco, mio papà ha quasi 80 anni, i suoi viaggetti li ha fatti, ma non ha neanche la capacità di dire andiamo a informarsi in Google col telefono. Basta il telefono poi, Sì, Nick. sì. È quello che dicevo Sì, prima, ne parlavamo basta il prima. telefono. Noi ga voglia, e più che arriva le generazioni giovani, meno io fa, i ga strumenti e noi li usa. Oppure mi dice, ma una domanda classica, ma che ne ha fatto quando lavoravamo in bar, mio gemelo, ma dove andai a comprare il mangiare? Il mio paracaduta. Ma Ma gli aerei. e scuole dove ti porti? Dove andai a scuola? A scuola? In campo che sei una scuola. No, ma che sì, la domanda era Gabè scuole, che sei scuole con Venezia? Sì. Ma perché la gente crede che Venezia sia un parco giochi, un parco Bravo. a tema? Ma quando si che c'era Venezia? Mai. Parlavamo prima di sta Prima roba. ne E mi parlavamo ti di dico, sta roba mi qua. da, ho fatto tanti lavori in mi, però è gondola. Mi che dico sempre, soprattutto ai statunitensi. Ti mi domandi, andate una canzone e ti sei su una città che ha 1600 anni. Domandimi dove che mi vado a mangiare. In veneziano cosa che fa, cosa che sei quello, cosa che sei stato. Ma canti me cosa te canto? Volare o. Sì, Uno qui, vinto ecco, Tommy. è in seconda posizione. non sei neanche in grado di cantare, quindi ti ha capito. In seconda posizione che se volare, che cazzo, cioè ragazzi. Aspetta, i nostri amici indiani. Eh, Allora, 1600 anni di storia. E mica dico sempre, ma con tutte le domande che ti puoi venire intelligenti, loro ti dicono how deep, e basta. così. Allora, penso, guarda, perché non sei buoni in nuare. Ah, E comunque c'è un sì. famosissimo film Esatto. indiano, The Great Gambler, degli anni 70-71, che c'è sto gondolier che canta sta canzone, amore mio, dove tu sei, che si sta ritornando. Indiani hanno scoperto Venezia grazie a questo Sì, film. è vero. E io ogni volta che si mette sta canzone col telefonino, Se e ti gli volti a altri, che fasso. c'è un gondolier che adesso che è in turno con Tommy, che c'è il nevodo, un certo Tonin. E mica dicevo con me fratello più grande che un altro fratello gondolier, che il gondolier è il papà di sto Tonin. Perché lo odiava che cantava sta consetta. E ora andava anche vicino, farsi la foto di nascondo. E si questo qua che disastra e via. No, quindi goliardicamente che rompevamo i coglioni. Però ovviamente anche indiani vorrei che ti cantassi sta canzone che fa tipo gno, gni, ah, gni, gni, oh, gno, gni, ah, gni. La, la, la. Un tormento di roba. Oh, e in monta automaticamente ti senti il telefono che parte con gno, gni. perché dice convinti che a Venezia si Immediato. canta che a canzone là. E che sia veneziana E anche. che sia anche a Venezia. Vabbè, a Semoga, cioè. Ma sì, Ma sì, ma sì, sì, dai. Ti va a guardare il film? Mi no, mai. Ti va a guardare? Il protagonista si sto indiano e si prende un James Bond, ma fa robe tipo salti mortali, tipo l'uomo del milione di Bollywood. dollari, ma robe tira una peata sulla via 7 uomini, tipo Kenshiro. Che lo E guarda. sì, che dico, ho visto il film, ho visto perché dico, ovviamente porcata assoluta, però per ora è il top. Quindi è anche un bell'uomo in realtà, se anche bruttesito qua sul film, però esatto, si è capito, l'uomo più brutto per 3 anni consecutivi.
Comunque, a parte i scherzi, avevamo anche un gruppo di musicisti che quindi ti gara a prenotarsi tua musica. Quindi in monta in due con chitarra e voce. Ok. E in un Ma è un servizio che viene pagato in è un più. serenata, esatto, ve ne pagato Sì, in sì. più. Cazzo, quindi esiste noi- ancora a proposito della serenata? Esiste la serenata? Beh, Il carovane qua è serenata. Quindi ti ga tot gondole con una gondola e quella musica. Puoi farlo anche da solo. Non ti può farlo caso. Cioè, se ti vuol venire con tua morosa a farti con mugliero, proposte, che sei qui che fai proposte di matrimonio in che dai, che gondola. sei bello, cavolo. Che però. sbarro, praticamente si può niente, dire che il sbarro. Sì. Ok. Madonna. Che noi ti vedi che siamo in fila indiana, no? Se Sbarro, c'è sbarro, 5 sbarro. gondole qua musica e a terza barca, qua centrale, si ti ha musica con i musicisti. Così tutti bene o mal sente. Sì. E quindi parte e sul giro quello base di 30 minuti ti fa 3 canzoni cantate e nel mezzo che c'è la solo di chitarra, di varie robe, chi che sei più bravo, chi che manco bravo, però ti gara a prontarti a parte. Dopo il gondoliere pur festeggiamo fiamma. Uno ti E- domanda a cantare, mio mano va a cagarti abbiamo. E matrimoni? Vi capita gente che Sì, ho Fa- fatto il mio che dura da martedì a mercoledì, però. Mica zero. Go testimonianza. Go testimonianza. testimonianza. A uno dei matrimoni più brevi. Ti apri direttamente al divorzio. siamo arrivati verso a fine, ragazzi. Beh, intanto me lo godesto un sacco, grazie Grazie a te. Però adesso arriva la parte quella brutta. Per fare sto lavoro qua bisogna anche essere un attori. Diciamo fare bel viso a cattivo gioco, come si suol dire. Cioè, Lo skate demona. bisogna avere i famosi dos skate demone e scarsea, cioè essere sgamai un fiantino. E quando che capita delle situazioni, essere pronti e reattivi. Go pensare in tutte le vostre giornate di lavoro cosa che potrebbe succedervi di brutto, no? Ho detto, vabbè, il maltempo che abbiamo detto prima, il turista mal educato, qualsiasi roba che può Embriaga capitare. in acqua da rancurare Esatto, in Rio. è il colega che ti manda i morti, cioè, però dopo me ne segno in mente una. Sì, tranquilli, non che se neanche a moto ondoso, è una giornata tranquillissima. Si dirio fare il vostro giro, turisti tranquilli, sorridenti, tutti felici, e vi sfreccia in parte è il motoscafo a 20 centimetri. Scatta mai idea dei morti. Ecco, proprio quello volevo. Gavi, 30 secondi, se vuoi farlo tutti e 4, sono più contento. 30 secondi di coloriti epiteti con cui si potrebbero apostrofare questi coraggiosi capitani di Natante. Se sai bestemmie. Mi quella che mi piace di più, se ma non ti vuoi da No, incontro. aspetta. Aspetta. Allora, 30 secondi dei vostri morti. Vai. Parto, oh brutto goldon de merda, vedi in cui ho dato mare. Mica dico, oh, brutto becco, ti cavara una maia riga in armadio. Becca naso di merda, che avevamo persone, non patate a bordo. Vai in cui da toppare, che in cui da tomare vado mi. A me del solito che dico sempre invece che parco che si battei qua in marcia a tutta forza, passo sempre vicino e dico vecchio, alla che ti ha problemi qua minima e ora mi va de cosa? Non volevo essere perché beccanasso brutto goldoma in cui ho dato mare tutte le solite Sì, robe. vai, tranquillo. No, mica dico del solito, se ti acceri di più vieni anche al pontil che dico, perché qui sei i gai che gli accera e vieni anche al pontil. Sì, no, Però se no, E sei quel più educato, Tommy. si tratteggiui, ho capito. Perché non è facile, perché se te catti in questa situazione là ti viene fuori molto più facilmente. comunque ricordiamo sempre che abbiamo persone a bordo. Finché c'è da ridere, da scherzare, c'è una roba. Però che c'è gente a bordo. E quindi bisogna avere un occhio di riguardo. C'è veramente persone che con monta in gondola e c'è tanto briscosa, quindi che ha proprio paura. Ti che sprezzi in parte uno perché il danno caghi che sopra, quella assicurazione ti sistemi, ma se uno si ciappa il panico e si butta in acqua o a fare baltare gondola, nasce un disastro. E sti qua purtroppo avendo dei motori che non serve neanche a patente, non sa neanche le regole di ingaggio per i canali, che c'è gente che fa anche canali al controsenso e non sa che c'è un canale a senso unico. Quindi a mediare morti a volte scatta perché ti per primo ti c'ha più paura, perché casco in acqua mi perde il motore, barca si ingoverna. E guarda la prima roba da fare, rimontare in barca il più velocemente possibile.
E Non l'altro sei giorno facile, che stava credo. uno che entra su un canale con una barca a traino. Che colpio e barca con il nostro collega e che ha portato via Remo. Quando tu mi porti via Remo, cosa faccio? Tu a partera. E che poi non si è neanche fermato qua. Da via del lungo dritto. Con la barca a traino. Quindi so che si va soprattutto davanti a una stazione Questa di è dei carabinieri. Quinza, comunque. Davanti a una stazione di carabinieri, ti spiego. Cioè, Questa è dei Quinza. follia, proprio follia. Ragazzi, è stato veramente un piacere. Questa cosa è una puntatona per me perché intanto torno a Venezia e mi fa sempre piacere, avendo che lavorare e comunque ho un sacco di amici che abita qua. Oh, meglio che i gondolieri con i becchini. Ma comunque. no, anche i becchini, anche Sì. i becchini. Beh, a Becchini spero di incontrarvi più tardi possibile perché spero di vedere tra 100 anni. Ma sia mia, abbiamo fatto il funerale tuo. Come sia foto anche. Comunque, con TV ti vengo. Io l'avevo già detto anche a me Ti vedi prima. devo dire. veramente. Proprio a te camera sto giro. Vi Una ringrazio, assolutamente. Un'altra seduta così. Invito O accettato. un'altra podcast direttamente da Agondo. Da Gondo, seria la prima volta Ciao. nella storia. Grazie a tutti, qua siamo al Baccaro da me pare, se che vi voglia Calle dei Fabri, se che vi un passaggio di qua a Venezia, per me bevive una ombra, mangiare qualcosa e sapevi che trovai come che fossi casa. Non trovai niente, come che fossi casa. Big Mike il Doge su Instagram, se devi venire fuori col disco nuovo, se fuori canzoni nuove, Bravo. Big Mike il Doge. Oh, e se vuoi venire a fare un giro in Gondo, sapete che siamo cani altri. Oltre alle ombre che siamo cani altri. Grazie. Grazie a te. Conti che volta che ti impira statuetta da prova. Questa è bella questa. E ora praticamente una sera finisco di lavorare, vado a mangiare fuori con i miei amici e tronco, ma proprio tronco, Duro. spappolago e brillante idea di dire ai padroni del ristorante avete mai fatto un giro in gondola? Si qua mi dice no, però insomma il figlio mi fa "Cioè, non mi fai caso adesso, ti porto io, porta anche una bottiglia che dite." Praticamente arrivo, trovo prima gondola e i porto, ma non sono neanche a fuori del Rio. L'ho fatto, mi ho girato, adesso non so cascare in acqua, so tornare su, scampa via a casa di sto figlio perché già ero bombo, già era inverno. Insomma, praticamente per far su curta mattina arrivo al lavoro, sto qua che avevo tolto a gondola, che non già era una gondola mia, avevo tolto una gondola a caso, e arrivo da sto qua che fa su Tony la gondola stanotte, fa me l'hanno rubata, no, sono sta amiche forse. Ho trovato un disastro qua e là, e mi dice però devo chiederti una roba, vabbè il disastro di qua e di là, ma perché ti ha messo la statuetta da prova a testa in giù? Praticamente noi altri dovevamo mettere come adobo la statuetta da prova che la bandiera di Venezia, sta qua bandiera pirata dentro il buso per l'asta e praticamente che era sta statuetta a testa in giù Al con i posto piedi della per bandiera. aria. Con la E io testa in dico, su. ma perché?